6 ore e mezzo e a st'ora qui non t'avia stella. È ora di Giuga, è ora. D'Ampara e di Gampacci. Ecco, è ora di Isabiantoni. Giughiamo. Saluti a tutti, a ringraziarvi di essere venuti con noi per giocare insieme non ta via stella, i nostri sabientoni di stasera saranno Polazzo, Corsica, Genealogia o una canzonetta, presentazione di squadre, Corsica Genealogia avec André Flori, Jeannette Tori e Michel Olivesi, Poletti Sciacamanà. La socio Corsica Genealogia, più di 600 membri. Yeah. Più di 600. Chi è questa socio È allora? una società di genealogia che aiuta la gente che vuole fare ricerca di genealogia in Corsica. E siamo andati a fare fotografie in Genova. Abbiamo una base di donne, potete ritrovare tutte le vostre informazioni tra le vostre famiglie, tapete il vostro nome vitale, vedete tutti i matrimoni che concernano vitali in Corsica o in paese. Tutto questo sul sito di Corsica Genealogia. Yeah. corsicagenealogia.com. Yeah. Oh, ma avete fatto un bel regalo, eh? Yeah. Cos'è? Una clave USB. Vabbè, una piccola... A me no, No, Yeah. no. ma un bolleri. Ce n'è una, ma per vincere l'emissione, Patrizia. Ma con tutti... È bella, eh? On joue pas bisquet. Contro voi c'è adesso a squadra di a canzonetta con Francine Massiani, Stefani Padovani e Josette Padroni. Allora, tutto il mondo conosce Francine Massiani. Canta a televisione e poi è l'animatrice di questa emissione, la canzonetta. Una canzonetta, io siamo qui per rappresentare donc questa emissione magnifica che con potete vedere ogni mercoledì nel nostro canale. Sono giunta con due maestre che danno caro perché chi sono qui da poi al principio, dunque è il nostro vungo oggi, è Josette e la sua compagna dunque Stefani, ecco. Perché fate cantare i zitelli, eh? I ziti luci, ecco, nell'emissione si impara in canzone. Si Ecco. può chiamare dunque a televisione educativa. Ecco, si potrebbe dire anche così. Lei ti riconosciuto ben intese perché lo sappiamo non è... Bon, sono mica io, si sa parire da poco tempo. Patrizia Gadacega, per piacere. Saluto a tutti. Se si sbagliano a dite, eh? E se mi sbaglio, a dite torna, eh? Bon, poi vi sbagliate spesso, Laurent, ma un bolleri fa del suo sforzo d'amante, siamo qui per parlare di modo sciolto, se non parliamo o se non parliamo male, può comprendere. Ci vuole a provare e basta, e mica vergogna, e per questo che esiste su Yoko. Bon, ci rompiamo in bulla di giocare. Les champignons sont prêts, tempo di raffica. Allora, a raffica ci rispondo il più presto possibile, eh? Potete vincere 20 punti, ci la podiamo in tuo funzo, eh? Ma ci la picchia forte, eh? C'è un rappresentante per la squadra, bon, sarà André per Corsica Genealogia e Josette per la canzonetta. Mais vous pouvez souffler à côté, hein? Faut être rapide, c'est tout. Et on voglio sente in onda, hein? Il marche pas, il marche pas, hein? Cominciamo mica. On appuie, ça s'allume et on répond. Allez, prima domanda. In che paese di Ballagna si svolge un festival Festivoce? No, Avete no. preso tempo della riflessione? Allora, Calvi, Festivoce. No, c'est pas la peine, c'est pas la bonne réponse. Dirà Impigna. No, di rampigna, impigna. Non, on n'essaye pas de gratter les points après. Hein. Andiamo via d'onda, ma cugiato, ma la fa un viaggio mica. Voilà. Dico che dico un'onda? Tutti i mesi di luglio. Donc, moins 20 points pour la canzonetta d'entrée. Allez, seconda domanda. Di chi squadra di ballo sagrada campione d'Inghilterra, Foxes et Olpe et Ugnome? De quelle équipe de foot sacré champion d'Angleterre? Les Foxes est-il le surnom? Ah ben, il faut aimer le foot. Attenti. Allora, di la squadra di Manchester. Manchester.
Non. No. Leicester. Ma c'eravamo quasi, eh? Degli stessi. Sono vicini, sono inglesi. Mica punti per ora. Terza domanda. So una pianta endemica di Corsica e di Sardegna di no. Et du Wawa fa passare appena ai denti, une plante endémique de Corse et de Sardaigne que l'on utilisait contre la rage de dents. On a sappiamo mica questa qui, Nimula? Patrizia? Io l'adio, bella e agoniscia già Anocca. Anocca. Les bords de Corse. Dunque Anocca, bella ziura, bei denti, quando bometti e de stanoca, in un dente malato, si sbriciolava il dente, ma Anocca io inu a guarisce, a cura e biaghe gli animali, o burro a fa strabunte bei bastori, o burro inu si dice che le rabiante e strede, che gli un beleno. Ecco, les bords de Corse, Anocca. Et comme on dit en français, mal dedans, froid dehors. Allez, quatrième question. Come si chiama un ballo nato a fine del XIX secolo in Argentina? Quel est le nom de la danse apparue à la fin du XIXe siècle en Argentine? Non, ça a déjà appuyé, ça ne s'emballe pas, c'est bon, ça marche. Alors, Adieu. Ou Dango. Tango, les premiers 20 points. Ça va plus. Cinquesima domanda. Chi città catalana accoglie a fortezza a più maillot d'Europa a un museo Dali? Quelle ville de Catalogne accueille la plus grande forteresse d'Europe, le musée Dali? Corsica Genealogia. C'est André qui risponde. Ouais, c'est non. Ah ouais, tu voulais répondre. Ouais. Je sais plus. Barcelone. Non. Barcelone. Barcelone, non. No. Figueres in catalano. Ecco. Se bon mi avete fatto un regalo. E voilà. Laurent Bibotant aiuta. Di sicuro. L'ultima domanda. Chi è il titolo dell'ultimo romanzo di Diago Mutiera premiato di Julius? Vabbè. Ou Balcone. Un balcone, vado a rispondere Patrizia. Brava, io Walcone, penso che le usé questo romanzo di Iago Mudier, donc un romanzo bella sicura dove le intrecciano sempre une belle situazione, un bello libro da leggere e da ricomandare, magnifico, ecco, premiato 2016, il premio di un libro corso. Ecco, bon, si comincia pianamente bene, Corsica Genealogia, 0 per ora, ma già prima prova, ce ne resta 4, E, bon, pigliani a testa di suyo, basta 0 per ora, a canzonetta, 40 punti, bravo! On peut les applaudir, A Zappetti, siete abituati, tutto può scambiare, ancora varia via. Bon, non è mica appena di picchiare forte, e Madura ancora varia via, bon, un QCM, quoi, question à choix. Bon, on va dire qualche domanda e poi Patrizia. Patrizia va a qualche proposta, dunque rispondete bene, 20 punti, ma se vi sbagliate, 20 punti, i vi gacemi. Donc on passera à moins 20. Non, stiamo a 0 et les 20 points on les offre à l'autre équipe. E mona comincia per quelli che so per ora appena in daretto, dunque Corsica Genealogia. Anche questa prima domanda, e poi ascoltate dopo i proposti di Patrizia. Chi pasta si mangia audio isanto in un cismonte di Corsica? Allora, scegli tra i macaroni, i taglierini o i spaghetti. Il y a tout le tempo di riflettere appena. C'est quelle variété de pâtes mange-t-on en Haute-Corse pour le jeudi saint? Macaroni, taglierini ou spaghetti? Au hasard, vas-y, macaroni. Macaroni. Mi dite? Macaroni. No, sono mica i macaroni. Non è mica risposta una, sono i taglierini. Ma ricordo quando amo mamone i veggi in Bastia. Stiamo a 0, Allez, seconda domanda. Ancora canzonetta. Chi arboro è il simbolo di un Libano tra
tra o gedro, l'ali o l'albidro? O cedro. Risposta ona. O gedro e o Libano. Ecco, tu la risponde ora. Plus de droit à l'erreur maintenant, si on veut rester au contact. Allez, terza domanda. Come è chiamata lingua basca dai suoi locutori tra? Allora, dra euskadi, euskal eria, euskara. Pascal. Puis è tutto tempo di riflettere, hai tutto tempo, 20 secondi. Euskadi. Rispondite? Euskadi. Euskadi. No, non è mica risposta ona. Euskadi è ubaese. Ubaese, dunque, euskal eria di un movimento politico, quelli che si affacano tutti gli anni e giornate, e dopo euskara di la lingua. Ecco. Ecco. Va falloir décoller à un moment donné. Allez, l'ultima domanda. A chi battaglia face rivarenze a Padiella che principia cu? Do degli esempi, d'après sa me. Se tu passi per si sponde, pensi a saluta la croce. Tra, Allora, dunque. Non Diabadiela. giochiamo con Scusate, Diabadiela e uorgo di Bonteno o di Denda. Se tu passi per si sponde, pensa a saluta la croce. Qui so cascati l'antichi cantando ad alta voce per difendere la libertà contro il francese feroce. Ponteno. E Ponteno. La conoscete Patrizia? io è bella sicura. Allez, No, un canto mica, di No. una badiela, je la cédré. une Padiella à voix unique. Ah ouais, ben, On invente un genre. je l'ai dit. Ah. Bon. Siamo firmati a zero, E Misibar e a... Bah, c'était sempre in testa, A canzonetta, toujours en tête. Ça s'applaudit. Ma, potete rivene, forse, perché il est temps de rejouer avec cette petite énigme. Allez, jingle. Il tempo di attrappola dunque, Avete preparato qualche domanda? Una precisamente, a cominciare per quelli che sono in rete per ora. Avete preparato una domanda per la squadra di canzonetta. Josette è inquieta, mi. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Un mio avviso, siete troppo bravi. Ed è Troppo bravi. Allez, tanto meglio. C'è un problema avec les accords de... Allora, ascoltate bene. Quando è stato battezzato Napoleone Bonaparte, l'istessa anno la famiglia Bonaparte è stata riconosciuta come nobile. Allora, era il 21 di luglio di 1770, il 21 di luglio di 1771 o il 21 di luglio di 1772. Perché infatti è nato il 1769. 69. Dieci anni dopo è stato battezzato. Mi sbaglio. È nato nel 1769 Napoleone. Allora, beh, 70 allora. 70. Chi ha la vostra risposta? in 70, 1770. Allora, di André che la risponde No, è di 71. di 71. Ci siamo sbagliati d'un Ecco, anno. non avete mica perché preso... era nato nel 1769 e allora abbiamo fatto appena di un anno, allora no, aveva 2 anni. 2 anni. Ah, peccato. 2 anni. Avete preso 20 punti così, Quindi è fatta, un'altra trappola di canzonetta per la squadra di Corsica Genealogia. Allora, quand même. J'adore mettre du suspense. Ascoltate a trappola di la squadra di canzonetta. Che arboro è cognomato l'arboro di Efraule? L'arboro di Efraule. E una sapio. L'arbre di Efraule. C'est l'arbousier. Peut-être. C'est l'arbousier. Allora, Arbitrone. Ieri, qua. siete voi che rispondete? C'è una buona risposta o no? L'arbitro.
L'arbousier. Bravi. Eh oui, l'arbusier. Bravo. Voilà. Si je voyais dans leurs yeux, non, j'ai pas envie de les donner. J'ai pas envie. C'est une bonne réponse. Elle était prête, 40 punti. Avec 60. Ma... No, ça va. Hein, ça. Tête. 120. Vous restez devant. Bravo. Mi vede un cadarocchio, Ma attenti a chi di ora di uscia pa capo. Chapacap, j'explique en 2 mots. Il faut découvrir notre énigme en 5 indices. Au premier indice, vous gagnez 60 points, donc vous pouvez revenir très très fort. Et ensuite, ce capital fond de 10 points à chaque nouvel indice. Alors, anche Patrizia, avevamo là un'epoca di indizi, pas trop un loco che ci la scopre, dunque, un loco conosciuto per via di uso festivale di un mese d'agosto. Allora, ascoltate bene il primo indizio, pa 60 punti. Un luogo che noi cerchiamo oggi è strapiombato da un castello forte che la sua prima fondazione ricolano al VII secolo. È stato costruito a mezzo a culette vulcaniche e i suoi carruggi vecchi sono classificati patrimonio mondiale dall'UNESCO da poi il 1995. Volete fare un'epoca di proposte se la vi pare? On s'y perd mica punti, si vince i punti. Un lieu que nous cherchons qui est surplombé par une fortification avec des fondations qui remontent au 7e siècle. Inscrit au patrimoine mondial de l'UNESCO depuis 1995. Deuxième indice. Alors, deuxième indice, secondo indizio, in ladino il suo nome era Aneda, ma la sua appellazione è Dun-Eiden. Un nom latin. Aneda. Prego, mica. Ah, chez eux, on dit Dun-Eidin. C'est au Maroc. C'est pas du... Manco un'idea per Rawa. Allez, au terzo indizio. È la città nativa di Lattore, Sean Connery, che d'altronde vuole l'indipendenza di un suo paese, a Aureamo unico. C'est en Écosse. Édimbourg. Volete fare proposte, se la vi pare? Irlanda. Allora, Édimbourg. Irlanda, allora. oui. Et donc Édimbourg, c'est la bonne réponse. Bravi. Dunque, Agida d'Edimburgo, dunque Agida di Sean Connery, conosciuto a Capitale e a Scozia, sedia il Parlamento dal 1999. C'è un festival famoso in una biblioteca famosa, d'altronde è stata chiamata Sagida l'Atene di un ordo, e dunque c'è di noi un'architettura medievale che si scontra con un'architettura più moderna di costruzione vittoriana. Ecco. Una promessa, j'arrête de faire l'idiot. Dites-moi, 120 points pour la canzonetta, bravi. Et attention, ils reviennent en force et très vite avec 100 points. Tout va se jouer entre les deux équipes avec la Gadacega. Gadacega. C'était l'explication du jour, très courte. Pour chaque bonne réponse, 10 points. Pour une mauvaise réponse, on vous retire 10 points, on les offre à l'autre équipe, donc tout peut changer. Et on va jouer avec les oreilles, donc il va falloir, quand je vous le demande, découvrir l'interprète et le titre de la chanson. Donc le premier qui buzz, c'est lui qui répond. Par contre, évidemment, il ne faut pas se tromper. Vous êtes prêts? Allez, du game. Avec ta robe longue, tu ressemblais à l'aquarelle de Marie-Laurence. L'été indien, Jodassin. Alors, Jodassin, l'été indien. là je devais faire. Non, ça, mais oui, c'est ça. Là, on n'a aucune chance. Allez, deuxième extrait. Allô, Cantau popolo corto Santa Funia in Australia. Sinfonia in Australia, Cantabulu Corso, c'est la bonne réponse. Obrigado, Francine. Un capial in onda,
Allez, un terzo ritaglio, vai piacere. Non solo rispondere. Non, faut que je regarde. Non, il n'est pas cassé. Alors, titre de chanson et interprète. I ricchi e poveri, sarà perché ti amo. Bonne réponse. Allez, un autre pour la route. And afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see Fede Guantalor e Visibar, ma un titolo no, the same old Sergio Frank Sinatra. Vai, Ma non Ah, ha già mica ma- un titolo. dilla. Allora, Di Frank Sinatra, ma non ha già Frank mica Sinatra, un oui. titolo, no? a me mi ci vuole un titolo di 5 punti. A metà. No, pigliami 10 punti, il riga c'è. E poi rigaliamo l'altro. Oh. Faut pas se tromper. Something stupid. Really stupid. Manco una parola, non dico nulla. Non dico nulla. Allez, un altro. Hop, non ci rispondo. Non ci rispondo. Mica un titolo di Canterina, voglio un titolo di un film. Cristo. James Bond. James Mais Bond. qual è? Qual è? Qual è questo di James Bond? Aio, aí c'è quindi la canzone. Skyfall. Skyfall. Bon, dunque, qual è che cantava? Adele. Adele. C'est la bonne réponse. No, Francine, non dico un'onda. Allez, l'ultimo ritaglio. Corsica. Cos'è? Corsica. Usciamo Che ti a casa. E il nome. Allora, Sono dunque, nervosa. dunque la canzone, un titolo di è? Pedro Gelfiucci, Corsica. Corsica, C'est la sei bonne réponse. conosciuta e straconosciuta. Dunque. Tocca a fine, hein? Qual è che ha vinto? Che suspense. Vous êtes revenu, bravo! Ma grazie a ricchi e poveri, il resto in testa, a squadra della canzonetta, i nostri sapientori di stasera. Bravi! Ma regali per tutto il mondo, quantunque. Cu a Fnac d'Aiaccio i nostri vincitori hanno da Podesta, Santa Musica, fa belli regali e ledie. L'altri sanno da Gampa, qui prodotti nostrale di Corsica Gastronomia. Ecco, boh, contenti di aver giocato quantunque, eh? Avete passato una bella stonda con noi. Anche noi. Bravo les filles! Merci. C'était les drôles de dames ce soir! Patrizia, Allora, due belle squadre, peccato, ieri ho fatto un Real a uno e mica l'altro. voilà. De orte bo influisce non il risultato. Andate a regalare la clé USB, n'avete una. Ribia della burro, Laurent. No, E io ne voglio più. no. Una nuova. Bon, volete giocare con noi, volete partecipare, semplicemente andate nel sito sapientoni.tv o andate pure nella pagina Facebook. Voilà, vous jouez, vous inscrivez, vous faites partie, ci sono i regali di noi e passerete una bella stonda con noi, Patrizia. Je trouve una bella stonda gigantesca. Ecco, Francine, vi ritroveremo dunque in Ogni emissione mercoledì. a Canzonetta, Yeah. ben inteso, e poi a mezzogiorno. Eppure con noi insieme, a parte di Simona Ghibane. Anche una squadra di
Di femmine, guarda. Di femmine, beh, mica abbiamo un budere quest'anno, no? Ha giusto. E poi in più hanno vinto. Cortica Generalogia, ci lo andano in tu sito. Genealogia. Come ha detto? Generalogia. Generalogia. O generale era della trasmissione. Ma ascolta manco quando parlo io. C'è un sito dunque. www.corsicagenealogia.com. E poi? E dopo potete trovare tutte le informazioni alla soci, i foto che abbiamo fatto in Genova, ce n'è più di 15.000. E ritorniamo in Genova di settembre. C'è un lavoro da manto, eh? Potete sciaccamanare le due squadre di stasera, termino Sabi Anton. Noi ci andiamo e ci ridurremo un po' da qui a poco, non ta? Via Stella, ciao! Venez.